Volevo fare un regalo a questa ragazza, allora poi l'ho scritta una poesia, insomma, si intitola Per il tuo compleanno, fa così. Ti ho comprato l'estate, un sommergibile, un motel, un gatto volante, un annaffiatoio di cristallo, un fischietto, ti ho comprato una zucca, un albero di giugiole, nove tipi di pane, ti ho comprato un pesciolino d'oro ed un tamburello, ti ho comprato un cappotto verde, delle scarpe di corallo, un letto a cinque piazze e mezza, una casetta dalle finestrelle che sorridono, ti ho comprato una spada di liquirizia, un topo infrangibile, una banana parlante, ti ho comprato un misuratore di sciocchezze, ti ho comprato diecimila piglie, delle nacchere fosforescenti, un'ora di tuoni e di fulmini, una falce di zucchero, ti ho comprato una scala con i pioli di cioccolato e uno scoiattolo di lapislazzuli, vivo. Ti ho comprato dodicimila paia di calze a righe colorate, una gonna svolazzina, una collezione completa di pozzanghere, ti ho comprato una canna da pesca di pongo, una mina anticaretino, un abboramento per fare colazione con me per cent'anni, uno zombie a molla, una scatola di fiammiferi, un cestino di lamponi, ti ho comprato un piccolo specchio, nel quale potrai vedere quanto sei bella, non sono mai stato un gran che bravo a fare i regali, però questa volta, secondo me, qualcosa che ti piace, c'è.